Ciao a tutti, benvenuti al solito appuntamento giornaliero diretta a Facebook alle 15:30, 15 minuti con Lalla. Bene, siamo qui e parliamo di yoga della risata. Yoga della risata che cosa è? È una pratica ideata da Dottor Madan Kataria che permette a tutti di ridere senza motivo, senza bisogno di barzellette o film comici. E quindi si ride attraverso il contatto visivo, perché ci sono appunto dei neuroni specchio e quindi la risata è contagiosa. E si recuperano entusiasmo, le capacità di divertirsi di giocare che nella maggior parte dei casi abbiamo perso proprio a causa dello stress e del tran tran quotidiano della vita. Bene, e giocare, cosa significa? Ridere, tornare bambini, tornare noi stessi, perché è la parte più profonda di noi. E quindi vogliamo nutrire questo bambino che è dentro di noi che vorrebbe uscire da noi. Noi tutti abbiamo un bambino interiore, non ce ne accorgiamo perché siamo presi dallo stress della vita. Soprattutto in questo periodo, ciao Tania, e soprattutto in questo periodo che siamo presi davvero dalle ansie, scusate, dalle ansie, dalle preoccupazioni e dal panico. E quindi questa risata ci va a liberare come una ventata d'aria da tutto ciò che è negativo intorno a noi. Gioca dalla risata porta dei benefici davvero straordinari al nostro corpo e alla nostra mente, in quanto rinforza le difese immunitarie per una maggiore ossigenazione nel nostro corpo e nella nostra mente. Rafforza la resilienza, quindi accettiamo tutti i nostri problemi e dobbiamo essere davvero forti. E soprattutto va ad abbassare il livello di cortisolo, che è l'ormone dello stress, e quindi alleggeriamo i pensieri negativi e dobbiamo cercare di mantenere come dire, un atteggiamento mentale positivo nonostante tutto. Il mio motto è ridere nonostante tutto, nonostante i problemi della propria vita, come ognuno di noi ha i propri problemi, e nonostante i problemi in cui stiamo davvero vivendo con questa pandemia del coronavirus. Bene, adesso ci facciamo una serie di esercizi di risate. E come si fa? Semplicemente inspirando. Guardate, mi sembra che quando inspirate col naso si contrae la pancia a palloncino e quando espiriamo, indipendentemente con la bocca oppure con la risata, si tira indietro la pancia. Questo perché il diaframma va a comprimere i polmoni per far uscire l'aria stanca e per far entrare più aria nuova di almeno del 25-30%. Allora, inspiriamo, tratteniamo più a posto. E se volete ripassare tutte le mie spiegazioni potete andare a vedere sulla mia pagina Lalla Ribaldone Lauter Yoga Teacher Ambassador le sezioni del mercoledì sera. Sono dei video che rimangono sulle pagine. Ok? Inspiro.
Inoltre vi consiglio davvero di cuore, perché c'è veramente di tutto, dalla risata incondizionata, alla coerenza cardiaca e anche al vivere con consapevolezza, amorevolezza e con gratitudine, insomma, con tutte queste emozioni positive. E vi consiglio il libro di Lara Luccazioni. È davvero completo, scritto in maniera semplice, chiara e concisa. Lara veramente è stata veramente wow, ha scritto questo libro davvero con passione, con molto amore e ve lo consiglio davvero di cuore. Per me è diventata la mia Bibbia e non è solo da leggerlo, ma da riprenderlo anche, non solo per attuare la pratica della risata incondizionata, ma va letta anche più volte. Ok? La vita è un continuo cambiamento, è come un'onda che a livello emozionale si passa giù e giù. Quindi noi dobbiamo avere la capacità di attuare la resilienza e quindi quando ci troviamo sempre nei momenti, siamo umani, quindi dei momenti up e down, ma quando andiamo verso il down dobbiamo fare in modo di risalire in up il più possibile. A me succede di avere anche dei momenti di conforto, ultimamente molto raramente, io mi sento talmente carica, forse piena di gioia, piena di felicità, nonostante tutto. Quindi può capitare dei momenti che mi venga da piangere, ma mi consapevolizzo subito e quindi in contemporanea al pianto c'è anche la risata, proprio per tirarsi su, anche risollevare il nostro morale e rafforzare la nostra resilienza. Quindi faremo questo esercizio dell'onda up e down. La- Noi abbiamo anche due facce della medaglia, cioè la felicità e la sofferenza, è come il bianco e il nero, il brutto e il bello, è una dualità che noi dobbiamo assolutamente accettare e unire. Quindi accettiamo i problemi che ci arrivano e inevitabilmente ci rendono davvero più forti. Quindi faremo la risata della forza, quindi ci arrivano dei problemi verso di noi, problemi di cattività, e noi li cerchiamo di, come dire, di respingere, tra le virgolette, con la nostra forza e con la nostra risata. Quindi i problemi che arrivano Inoltre dobbiamo avere fede nell'universo. È un po' come una madre che prende cura dei propri figli e quindi arriva sempre un qualcosa di nuovo e di inaspettato che dobbiamo saper accogliere. La risata è come una porta che si chiude e se ne apre un'altra. Ciao Rosaria. Adesso lo facciamo tutto insieme.
molto bene, yeah. Molto bene, yeah. Bene, questo molto bene, yeah, significa che l'azione crea l'emozione, quindi diamo un senso delle parole che diventano una sorta di condizionamento positivo. L'azione crea l'emozione proprio perché andiamo a creare attivamente il nostro movimento unito all'intenzione alle emozioni positive, oppure cerchiamo di cambiare il nostro atteggiamento mentale e quindi ci alleniamo a una disposizione più resiliente. Molto bene, yeah. Molto bene, yeah. Ok, e adesso facciamo un esercizio che per me ha un valore veramente inestimabile, perché lo yoga della risata non è solo ridere, perché non è ridere per ridere, ma ridere insieme agli altri e soprattutto per stare bene con se stessi. E per me questo esercizio è veramente fondamentale perché comunque è una sorta è una risata di cuore proprio perché vado a ringraziare il cielo e la vita per essere viva ogni giorno sempre di più. Quindi allunghiamo le braccia, inspiriamo. Ancora, inspira. Molto bene, yeah. Molto bene, yeah. È vero che in questo periodo stiamo davvero vivendo un distanziamento sociale, però ricordiamoci sempre che con le persone che amiamo, e non solo quelle, abbiamo comunque un'unione di cuore. Quindi mettiamo le mani, perché yoga vuol dire io, tu, noi. E quindi con il nostro cuore ridiamo insieme e uniamoci col cuore. Molto bene, yeah. Molto bene, yeah. Bene, intanto siamo arrivati all'ultimo minuto e io vi proporrei di fare un piccolo rilassamento, un piccolissimo rilassamento, quindi chiudete gli occhi, ascoltate il vostro respiro e i battiti del vostro cuore. Ora senti il tuo cuore, porta un respiro e prendi il coraggio di un respiro. Anche se ci sono lacrime, anche se c'è dolore, qualunque cosa ci sia, metti un respiro nel tuo cuore, fatoti sorriso e allora il tuo cuore si apre alla gratitudine, si inchina alla vita
e tu ti accorgi e vivi il tuo essere sacro, perché sacra è la vita e tu sei vita. La gratitudine è coscienza della vita, coscienza nella vita, splendore, e affinché la gratitudine sia vissuta nel vostro giorno terreno, dopo quel respiro fanne un altro, fai un passo dentro il tuo giorno e apri i tuoi occhi guardandoti intorno. E allora è un abbraccio di tutto ciò che è, di tutto ciò che vivi, che accade in quell'abbraccio. Il tuo operare dentro la terra diventa creatività, diventa dono, diventa danza, diventa canto, diventa poesia, gioia infinita. L'anima canta la luce della consapevolezza, poiché nella consapevolezza l'eternità si apre e la coscienza si illumina. Grazie, namaste. Se volete lasciare il vostro feedback nei commenti, volentieri, mi fa molto piacere. Intanto noi ci vedremo lunedì prossimo alle 15:30 sulla pagina Sentiamoci ridere, yoga della risata assurdi. E tra pochissimo tempo, tra 10 minuti, sia alle 16 che alle 17 con una diretta Zoom. E vi ricordo anche l'appuntamento domenica mattina alle 8:30 con Skype risata. Ciao, il cuore lo allarghiamo e ci abbracciamo tutti insieme. Ciao, un bacio e un abbraccio coccolosissimo. Ciao.